Il signore ha chiamato Ma perché vieni sempre tu quando suono? Non sai che gli uomini mi fanno schifo Non ci sono più camerieri in questa casa? Pensavamo che per la sua pressione fosse consigliabile il mio volto, signore E al mio stomaco non ci avete pensato? Perché credi che stia suonando con un donato? Non lo so, covedatore Perché sto cremando Volco Giuda Devo affidarti un incarico Prendi questa estera, portalo al mio notario C'è l'indirizzo sulla busta Si, signore Reginaldo? Si, si signore Vieni qua So di averti sempre trattato male Come un cane, anzi come un verme E' vero signore Ma non me ne pensa affatto Ma se non porterai quella lettera a destinazione Ti prometto di tornare qui Dovunque mi mandino Fosse pure all'inferno Ma sai perché? No, no signore Per strozzarti con le mie ma... Con le mie mani Hai capito? Ho capito signore Consegnerò la lettera sulla mia vita Aspetta un momento Sì, sì signore Ricopri I miei quadri Veramente non so se io... Il medico ha consigliato che... T'ho detto che sto cremando Lo saprò, sì o no? Corri, scopri i quadri Va bene signore, va bene Panettoncino Tulipando landa Vesuvio Mamma mia Ora gli altri Scopri Scopri Scopri, scopri, scopri Ah, belli Il mio primo amore Il souvenir d'enfance Un bello don don Reginaldo Sì, comandi signore Mandami Clementino Voglio morire Come sono sempre vissuto Come desidera signore Caudo Il Eccomi, signore Clementina, vieni, vieni, vieni Ci dire qualcosa, signore? Chiamami, Arcibaldo Raccogli quella roba Sicuro, con calma Ti sorriso Piano, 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 piano Raccogli Porcibaldo Anima santa, l'ultimo pensiero è stato per me Grazie a tutti